Sam! Sam! Ehi Norman, cosa c'è ancora? Vieni a vedere! Sorpresa! Buon compleanno a Sam! Pensavo che ve ne foste tutti dimenticati Niente affatto, abbiamo disegnato dei biglietti per te, ci sono dei regali E il mio compito era tenerti lontano da qui fino a quest'ora E hai fatto proprio un bel lavoro, Norman Accendo io, Sam! E tanti auguri di buon compleanno! Avanti, spegnile! Grazie, grazie a tutti! Accidenti, Sam! Devi essere proprio vecchio! Non ti è rimasto nemmeno il fiato per spegnere le candele!